Io sono Pink. Io sono Kong. Io sono Pan. Stavamo aspettando proprio voi per affidarmi la favolosa storia che mi dobbiamo. Perché continui a viaggiare di bocca in bocca, di cuore in cuore, di fiore in fiore. Che nessun dorma stanotte. Che nessun dorma. Nessun dorma. Nessun dorma. Tu principessa nella stanza buia. Il mio segreto è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà. No, no. Sfia la notte, tramontate stele, tramontate stele. La notte, tramontate stele, tramontate stele, tramontate stele. Grazie. Grazie.